A nessuno è mancato niente di coloro che avevano la necessità di avere questo servizio perché fragili. Incontro a Palmanova tra l'assessore regionale alla salute Riccardo Di Cardi e i sindaci del Friuli Collinare per chiarire la questione dei punti prelievo, oggetto di una riorganizzazione che ha inevitabilmente creato un po' di disorientamento tra gli utenti. L'incontro è servito proprio a rassicurare i primi cittadini e di conseguenza gli abitanti delle zone interessate dalla rimodulazione del servizio. Voglio ringraziare gli amministratori locali che sono venuti qui a rappresentare le loro preoccupazioni. L'azienda sanitaria prima di tutto ha garantito che tutte le persone comunque erano state prese in carico in questa rimodulazione dell'assetto organizzativo. Il servizio ridefinito, comunque garantito, riaprirà completamente a settembre. Siamo in una fase di grande trasformazione, i bisogni delle persone cambiano e quindi noi dobbiamo modificare l'assetto organizzativo mettendo in sicurezza le persone fragili e anche le persone che vivono in aree marginali. Nella fase di adattamento va ricordato che gli operatori hanno contattato uno per uno i pazienti interessati, trovando per tutti soluzioni adeguate, prelievi domiciliari o accessi in punti alternativi. Dove c'erano difficoltà logistiche si è chiesto supporto proprio ai comuni.